Intanto il voto a Giovanni Manillo. Il voto a Giovanni Manillo c'è e ci sarà. No, ma che voto date? No, io credo che sia stato veramente un buon operare, tanto è vero che la lista all'unanimità ha riconfermato l'appoggio, anche perché devo dire che sono stati 5 anni senza tentennamenti. Se li confrontiamo con i primi 5 anni di Gentilini, che ha rischiato di andare a casa prima del fine mandato, diciamo che l'ha battuto. Commento soprattutto indicazioni da un volto storico della politica cittadina che ha visto la Treviso della Seconda Repubblica, quella gentiliniana e i 5 anni di Giovanni Manillo. Franco Rosi e Sossio Vitale rilanciano la lista Treviso Civica con un marchio rinnovato e soprattutto tanti volti nuovi e rinnovati, come per Marco Scolese, 15 anni fa riferimento trevigiano di Rifondazione Comunista. Negli ultimi 15 anni la politica è cambiata completamente e di quello che era la mia presenza in quell'esperienza politica non è rimasto più nulla. Oggi c'è un impegno rinnovato, energie nuove e anche un'altra fase di vita. È cambiata la politica oppure non c'è proprio più la politica? No, la politica c'è e la politica si occupa ancora delle questioni importanti per le persone. Se i cittadini non si occupano della politica, qualcuno diceva, comunque la politica si occupa dei cittadini. I nomi definitivi per la lista arriveranno nelle prossime settimane, ma intanto è già pronta la Carta dei Valori, che poi è la base su cui la lista svilupperà il programma di governo per Treviso. L'indicazione per quanto riguarda l'attività futura è un prosieguo di quello che si è iniziato, perché riteniamo essenziale portare avanti tutta l'opera di rigenerazione sia culturale che ambientale che è iniziata con l'amministrazione nel 2013.